a questo è quello dell'anno scorso questo è quello che facevamo l'anno scorso in salita questo è quello che abbiamo fatto l'anno scorso in salita rosso a venir su di qua questo era il rosso dell'anno scorso a salire questo qua chi va giù vai disastro sì sì è proprio questo cazzo sì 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 Grazie a tutti. Grazie. Una masciuda qui la passiamo. Pensa a salire la morte. Una masciuda. Eh sì.